... Hai ragione, hai ragione Hai sempre ragione tu, va bene Va bene, ti saluto Ciao Ma cos'è che hai fatto questa mattina? Ma prendi questa che ti fa passare tutti i dolori Cos'hai fatto stamattina? La fai facile te, siete tutti uguali Avete solo una cosa nella testa Allora, gli uomini hanno solo una roba nella testa Noi romagnoli, di robe nella testa ne abbiamo due Una è sua maestà, la piadina L'altra è quella roba che basta da sentirne l'odore che ti fa ringaluzire E quella roba lì che non aspetta altro che tu vai lì e la riempi di baci E quella roba lì che basta tenerla nascosta, tocca da farla vedere a tutti Due robe, abbiamo noi romagnoli nella testa e nel cuore Una è sua maestà la piada Ho delle mie tette Allora, dite, lo prendo serio E vi fa muffire l'anima Ma fate una roba Ma prendetelo che vi faccia ridere Perché è un patate È come la piadina È per sempre Grazie a tutti